vede in questa l'occasione per riprendersi tutto, perché poi anche chi non riesce a fare un mondiale, una competizione importante, qui mette il suo nome sull'albo d'oro del titolo italiano. È così. Guarda, hai detto benissimo, hai letto benissimo, anche perché noi dobbiamo renderci conto che siamo una nazione veramente molto forte, soprattutto nel fioretto. Già in queste categorie cadetti, tant'è vero lo dicono anche i risultati dei recenti campionati del mondo, campionati europei, devo dire... Andiamo con la spada femminile. Alle prime 4 classificate